5, 4, 3, 2, 1... Andiamo, andiamo, 50, sinistra 5 per ritarda, destra 3 chiude, per sinistra 5, per tieni sinistra, in destra 2, in sinistra 4 apre, 50, destra 3 più, 50, e entra sinistra 5, in ritarda, sinistra 2, per acqua in uscita. Destra 5 lunga per destra 3, per sinistra 4, in destra 3, in sinistra 3 lunga lunga, in destra 4, in sinistra 5 tieni, in destra 3, in sinistra 5 apre, in destra 4, in sinistra 4 più, per ritarda, sinistra 4 meno, per destra 5 più, per sinistra 6, in destra 4, per... Entra sinistra 4 meno, in destra 5 lascia sudosso, per destra 2 lunga gira, in sinistra 2 gira, in destra 3, per ritarda, sinistra 2 tieni, in destra 5, in tieni sinistra, in destra 2 meno, in... Sinistra 5 diventa 4, e alla casa apre 5, per destra 4 meno, 50, destra 5, per destra 5, in sinistra 4, 50 destri, Sinistra 3 tieni, in destra 3 lunga gira, in sinistra 3 più, per acqua, destra 3 lunga tieni, in sinistra 2 diventa 4 lunga, In destra 5 apre, 50, e destra 2, acqua in uscita, in attenzione, sinistra 3 più, di tenere, in sinistra 5, 50, cartello sinistra 5, in destra 5 apre, 50, e destra 4 meno, lunga scompone, per... Tieni sinistra, in destra 3 meno, e tieni, in sinistra 2 chiude, per destra 5, per sinistra 6 lunga tieni, per destra 2 lunga gira, 2 lunga gira, in... Sinistra 3 più, per sinistra 4 lunga, scende su dosso, in destra 5 diventa 4, per sinistra 2 meno, per... Destra 3, in destra 3 più, per sinistra 3, in destra 4 più, in sinistra 5, per entra a destra 5, 50, e destra 3 meno, 3 meno, per sinistra 3 più, per... Destra 5, 50, e sinistra 5, in destra 6, 50, e a cartello sinistra 4 più, stringe, per sinistra 3 più, 50, e destra 4 lunga gira, fino al bianco, per scicane, entra a destra, tra destra... Per ritarda, destra 4 meno, per sinistra 3 diventa 2, in... Diventa 2, in ricorda, destra 3 lunga tripla, in... Sinistra 3, per... Destra 3 meno, tieni, in sinistra 2 scompone, per... Destra 4 meno, apre, 50, e sinistra 3, in destra 5 lunga, in sinistra 4 meno, in destra 4 più, apre, 70, e attenzione... Sinistra 5, tenere, scicane sinistra, tenere, 50, destra 5 lunga, in sinistra 3, in destra 3 tieni, in sinistra 2, in destra 3 più lascia, 70, e destra 4 meno, 50, e sinistra 5 tieni, in destra 3, in... Destra 4 più lascia, per ritarda, destra 3 lunga, gira, in... Sinistra 5, diventa 4, per... Sinistra 3, per sinistra 3, per... Destra 2 gira, in... Sinistra 3, apre, 50... Destra 3, in... Sinistra 5, 100, e al cartello sinistra 4 meno, 50... E destra 5, diventa 4 meno lunga, per... Sinistra 5, in... Destra 5, in... Sinistra 5 lunga, 50, e tieni sinistra, in destra 4 meno, 70... E ritarda, sinistra 2 meno, corta, 50... Destra 4 apre, 70... E sinistra 5, d'ossata, per... Destra 4, diventa 3 meno, in... Sinistra 3, 50... E al fine muro, sinistra 4 lunga, gira, apre, 5... Per... Sinistra 5, 50... E ritarda, destra 3 meno, gira, per... Gira, per... Sinistra 5, in... Destra, sinistra 6, per... Sinistra 4, in destra 4, in... Sinistra 4 meno, lunga apre, 70... E tieni sinistra, in destra 2 meno, corta, 70... Sinistra 5, diventa 4, 50... E ritarda, destra 2, gira, 2, gira, per... Sinistra 4 meno, scompone, in... Destra 4, in sinistra 4 meno, per... Sinistra 4, in destra 5, lunga, lascia, per... Destra 5, tieni, in... Ritarda, sinistra 3, lunga, gira, diventa 5, lunga, apre, 50... Dosso, per... Destra 4, per... Destra 3, più, gira, occhio, sporca, umido, ci sono le... Stai a sinistra, 50... E ritarda molto, destra 2, chiude, in... Sinistra 5, apre, 50... E ritarda, tornante sinistro, 50... Ritarda, destra 3, meno, in... Sinistra 3, più, apre, per... Sinistra 5, tieni, intornante destro, 50 destri... No! Buona, buona! Tieni, destra 4, in sinistra 2, 50... Bene adesso, eh, concentrato, 50... Sinistra 4, meno, per destra 3, meno, gira, in... Sinistra 3, 70 misti, 3, 70 misti... Destra 3, in sinistra 4, tieni, in... Destra 3, meno, per acqua, sinistra 3, meno, in... Destra 5, per... Destra 4, in... Sinistra 6, 50... Attenzione Shikan, destra, per ritarda, destra 2, gira molto, in... Sinistra 2, in... Destra 5, lascia, 50 destri... E sinistra 3, per... Sinistra e destra 5, in sinistra 3, tieni, per... Destra 2, meno, gira, in... Sinistra 2, gira, per... Ritarda, destra 2, corta, in... Sinistra 5, per... Destra 3, meno, in... Sinistra 4, per... Sinistra 4, in destra 3, meno, in... Sinistra 3, più, per... Destra 5, diventa 3, meno, in... Sinistra 3, più, 50... E destra 5, tieni, in... Sinistra 3, meno, tieni, in... Destra 3, più, scivola, per... Destra 3, per... Sinistra 3, più, per... Ritarda, destra 3... In... Sinistra 5, apre, 100... E sinistra 3, meno, tieni, acqua, in destra 2, chiude... Due, chiude, per... Sinistra 3, più, per... Sinistra 3, meno, per ritarda, destra 2, corta... Per 2, corta, per... Ritarda, sinistra 3, lunga, 50... E albiri... Destra 3, più, 50... Destra 6, per... Sinistra 3, meno, tieni molto, in... Destra 2, corta, scompone, in... Sinistra 3, apre, 100... Destra 6, diventa 4, in... Sinistra 5, bagnato, per... Destra 5, diventa 4, meno, in destra 3, meno, tieni, in... Sinistra 3, più, per... Destra 4, lunga, per... Sinistra 6, 100... Destra 4, meno, per molta attenzione, rotta, sinistra 3, 5, diventa 3, su ponte... In... Destra 5, apre, 70... Destra, sinistra 5, 200... Sì, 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 sì... Sinistra, destra 5, 50... Sinistra 4, in destra 6, apre, 300... Sì, sì, sinistra... 300... Lai in fondo è un sinistra 5, eh... Oh, come godo, come godo... Sì, minstra 5, vorrei... Isabella 5, separata17... based da cosa, da unterwegs la doesn'tè... Margo radio. Sì,���rei... That... Demonstra 5,300... уть in fondo...